Emma Marrone Io sono per te l'amore, video ufficiale, Io sono per te l'amore è il nuovo singolo di Emma Marrone estratto dall'album A me piace così, Sanremo e di Tion, già diventato disco di Platino.il brano è firmato da Keiko Silvestre de Moda, il leader della stessa band con la quale Emma Marrone ha partecipato alla 61esima edizione del Festival di Sanremo dove si sono classificati al secondo posto con il brano arriverà. Il punto del nuovo singolo di Emma, Io sono per te l'amore è stato pubblicato anche il videoclip ufficiale diretto dal regista Marco Salom. Per girare il video l'ex vincitrici di Amici, il reality media set condotto da Maria De Filippi, è volata a New York.Nel videoclip vi è Emma Marrone che cammina cantando e suonando la chitarra per le strade di New York tra tanti ragazzi in maschera. Emma viene raggiunta da uno di questi ragazzi in maschera e quando gli toglie la maschera si scopre che ve ne è un'altra sotto che non permette l'incontro tra i due.il brano Io sono per te l'amore è una nostalgica canzone d'amore. Grazie. Grazie. Grazie.